senz'altro definire, abbiamo una puntata assolutamente internazionale, perché l'amico che ci viene a trovare ha avuto una parte della sua vita, la prima parte l'ha vissuta in Argentina, poi si è trasferito in Italia, però la cosa bella che lo contraddistingue che si è arricchito delle culture, soprattutto musicali, di tutti e due questi grandi paesi, perché lui è un grande frequentatore del tango, il tango classico, quello grandissimo, quello che veramente è diventato ormai un luogo comune quasi per tutto il mondo. Dappertutto si ama il tango argentino e oggi ci riaccosteremo a questo tango proprio attraverso la sua persona. Poi vive a Napoli, quindi Napoli è inutile che parliamo di quello che rappresenta per la musica la tradizione napoletana. Lui ha unito queste due culture. Un grande attore italiano che è Enzo De Caro l'ha definito, questo nostro amico, l'ha chiamato tanghizzo, perché lui ha detto che è un po' tango e un po' scugnizzo. Ve lo presento subito, sto parlando del nostro amico Diego Moreno. Grazie, come stai? Benvenuto Diego, grazie, benvenuto. Grazie. Allora, cominciamo col dire che la prima volta che ci siamo incontrati è stato per un'occasione molto bella. Eravamo, lo vuoi dire tu, eravamo allo Stadio Olimpico di Roma. Sì. Pensa, niente in che occasione? In occasione di una manifestazione che io ricordo con grande gioia e con... Hablo italiano io, un po' di spagnolo, come diciamo. Oppure spagnano. Sì, però il bello è che anche quando vado a Buenos Aires parlo così, quindi è una rovina. Oramai ho perso un po' di tutto. Ma a noi piace, così come anche agli argentini piace sentire un po' la contaminazione. La contaminazione. Dicevamo, l'occasione del nostro incontro fu lo Stadio Olimpico per vivere da campione, una manifestazione fatta per il grande Papa Wojtyla, quindi... Perché il brano me lo voglio godere anch'io, è il dia che me quieras. So che l'hai anche fatta un po' in napoletano, per cui ti chiederei di fare, visto che sei dal vivo sulle basi, di fare una parte in castellano, così come è nata, e una parte in napoletano. Con grandissimo piacere. Diego Moreno, è il Dio che me quieras. Vamos. Acaricia mi ensueño el suave murmullo de tu suspirar. Cómo ríe la vida si tus ojos negros me quieren mirar. Y si es mío el amparo de tu risa leve, que es como un cantar, ella quieta mi herida, todo se olvida. El día que me quiera, la rosa que engalana se vestirá de fiesta con su mejor color. Y al viento las campanas dirán que ya eres mía, y locas las fontanas se contarán tu amor. La noche que me quieras, desde el azul del cielo, las estrellas celosas nos mirarán pasar, y un rayo misterioso hará nido en tu pelo. Luciérnaga curiosa que verá que eres mi consuelo. Ahí va. Se tu non mi vuoi bene, a me non me ne importa. Te cerco come l'aria, tu mi fai respirare. E mentre sto chiagnendo, tu via so contenta. Se tu non mi vuoi bene, che già fa,
fa innamorare. El día que me quiera. Sì, tu non me vuoi forse, bene. che bello, no, forse io ho un brivido.